Tutti gli automobilisti mi temono. Guardo la strada attraverso il volante. Metto la freccia ad ogni curva. Se mi vuoi superare, ti stringo. Sono la zia Vanda e guido col cappello. Signora? Chi è? Guardi che nuova Skoda Fabia. Anche noi la guidiamo col cappello. Taci, svergognata! Motori più potenti, meno emissioni, design più giovane a partire da 8.990 euro. Nuova Skoda Fabia. Bella esperienza. Solo io guido col cappello. Sono la zia Vanda. Vanda. Si? Anda.